Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà! Sì, ciao a tutti, buona domenica! Eccoci qui con Dino nello spazio dedicato ai bambini. Ciao ciao! Ciao draghetto Dino, come stai? Benissimo, grazie! Oh, che bello! Oggi è una bellissima giornata nuvolosa. Piove tantissimo! E piove! Ma è comunque pioggia. Una bella giornata perché l'acqua è importante. Sì? Sì! Io non ho sete! Vabbè, almeno ti laverai ogni tanto. No. Che fai? Vai in giro puzzolente? No. Vabbè, i draghi abbiamo capito che non si lavano. Perciò sputate il fuoco. Sì, ma non sono ancora capace. Perché non vedono mai l'acqua. È vero, sì. Lo sai che oggi ho portato una canzoncina che parla di un draghetto? È vero. Sì. Ma l'hai scritta tu? L'ho imparata a scuola, però non l'ho proprio imparata. Come non l'ho proprio imparata? Porta le canzoni in inglese. Aspetta. Vieni con me. Dove andiamo? Qua ho preso una cosa. Che hai preso? Mamma mia, com'è lunga! Hai imparato tutta questa canzoncina? No, infatti la devo leggere. La deve leggere, ecco perché si è portato il foglio. Ti perdono proprio perché... No, l'ha detto la maestra di incararla, okay. Io la volevo far ascoltare a tutti i bimbi. Va bene, va okay. Benissimo, e come si chiama questa canzoncina? C'era una volta un drago. C'era una volta un drago. Benissimo. Che bello, allora dopo la sigla cantiamo questa bellissima canzone. Sì. Sigla! Canta, canta, canta. Cantare in libertà. Bene bambini, allora c'era una volta un drago. Sentiamo Dino. C'era una volta un drago, terror della foresta. Un capo tutto squame, sul capo una gran cresta. Due occhi tondi e gialli ed un gocione rauco. Le fauci sempre aperte, sputava come fuoco. Ma un bel giorno un mago lo prese per il collo e in un secchione d'acqua lo mise un poco a mollo. Solito dagli ardori, gli disse adesso tu, diventi un bravo drago e guai non ne hai più. A posto delle zampe gli mise quattro ruote, a posto del vocione gli diede quattro note, le fauci belle chiuse legate per veneno, e per sputare fumo gli mise un bel camino. Gli occhi tondi e gialli li trasformò in due cari, e poi mise tutto su un paio di binari. Allora il saggio mago torna a casa sereno, non ha ucciso il drago, ma ha inventato il treno. Ciu ciu! Bravissimo! È stupenda questa canzoncina! Per questo il treno sputa il fumo! Sì! Bellissima questa canzone, bravo Dino, mi piace un sacco, bravo. Anche a me. Ora la voglio imparare anche io. È un po' lunga. Vabbè, ma io la ma voglio è bellissima, insegnare a tutti i bambini che conosco. Ok. Sì. Va bene, allora bambini, buona domenica a tutti ancora e noi ci vediamo domenica prossima con Stefania. E Dino, tu verrai domenica? Non lo so, vediamo. E poi vediamo chi ci sarà. Ok. Va bene. Ciao a tutti. Ciao.